Si è aperta con un ricordo di Andrea Folchitto, scomparso prematuramente la notte tra il 20 e il 21 giugno, la direzione nazionale di Lega Coop, che si è tenuta in videoconferenza giovedì scorso. Tema dell'incontro: il ruolo della cooperazione nello scenario post-Covid. Secondo il presidente Mauro Lusetti e i membri della direzione non è più rinviabile la transizione sostenibile e digitale delle imprese cooperative. Argomenti centrali per i gruppi tematici che continuano il loro lavoro, ma interrotto nonostante l'emergenza sanitaria, per tradurre le sfide in azioni e progetti concreti. In arrivo entro metà luglio un nuovo decreto per garantire la continuità delle misure di sostegno a famiglie e imprese già previste dal decreto rilancio e aggiungerne altre laddove necessario. A farlo sapere è stato il ministro dell'economia Roberto Gualtieri nel corso di un'audizione svolta mercoledì scorso in Commissione Bilancio della Camera, dove è in corso l'esame referente sul decreto rilancio. Necessario, secondo Gualtieri, rafforzare gli interventi immediati e garantire la continuità di alcune misure di sostegno già previste. Per questo, ha aggiunto il Ministro, il Governo presenterà al Parlamento una richiesta di scostamento di bilancio la cui quantificazione è in via di definizione. Riguardo l'esame del decreto rilancio, in Commissione Bilancio sono stati depositati gli emendamenti dei relatori e una modifica del Governo che assorbe il decreto sulla cassa integrazione. Entro domani il testo dovrà essere trasmesso all'Aula. Dall'ultimo sondaggio di SVG e Area Studi Lega Coop è emerso che il 55% delle cooperative associate ha previsioni negative per i prossimi 6 mesi di attività. Il 49% però potrà comunque effettuare gli investimenti programmati. Secondo il presidente di Lega Coop Mauro Lusetti, le imprese stanno facendo la loro parte, ma servono interventi rapidi e concreti da parte delle istituzioni. In uno scenario di crisi generale del settore agricolo, le perdite per il florovivaismo sono state tra le più pesanti. Secondo la cooperativa di Lega Coop Flora Toscana, in audizione al Senato martedì scorso, i primi segnali di ripresa potrebbero vedersi solo nel 2021. Per questo ha chiesto al governo di intervenire prima con il ristoro dei danni subiti e quindi con un piano di rilancio della filiera. Fra le proposte della cooperativa c'è anche quella di un esonero contributivo generale per un semestre del 2020. Raviplast acquista la sede. Il Workers Buyout, nato alla fine del 2013 dalla crisi del gruppo Pansac, ha formalizzato in data 27 maggio l'atto di acquisto dello storico stabilimento industriale che si affaccia sulla Darsena di Ravenna. La cooperativa, dicevo, nasce alla fine del 2013 con l'acquisizione del ramo d'impresa, quindi con i contenuti industriali, di questa attività che è focalizzata sulla produzione di imballaggi plastici flessibili, e sviluppa la sua attività fortunatamente con buoni risultati fin da subito dalla sua nascita. Nel corso di questi anni abbiamo cercato di acquisire, per dare definitivamente un assetto certo, continuativo alla nostra attività, abbiamo cercato di acquisire la sede in cui la cooperativa operava. Questa acquisizione, dicevo, è andata in porto il 27 di maggio e la consideriamo in un qualche modo il completamento della fase di nascita e di consolidamento di questa prima fase della nostra vita. Noi non facciamo imballaggi per il largo consumo, non facciamo imballaggi per l'utilizzo, personale e di piccola misura. Noi operiamo in un ambito che è legato essenzialmente all'utilizzo di tipo industriale e questa è in un qualche modo, il settore su cui negli anni si sono articolate le realtà produttive che qui si sono concretizzate. Tanto che, per fare un esempio pratico, sulla porta della nostra cabina elettrica continua a esserci scritto Iutificio, per segnalare la prima tipologia di imballaggio che in questo sito si è fatto a scala industriale. Abbiamo ancora, a titolo di memoria che va sempre in un qualche modo conservata, qualche macchina da cucire lungo le scale che portano al primo piano per ricordarci da dove veniamo e quali sono state le fasi che hanno contraddistinto l'attività produttiva di questo sito.
Rinnova Coop è il nome che abbiamo dato a questa attività di Lega Coop Emilia Ovest, che vuole mettere a valore e dare tutte le possibili opportunità legate agli ecobonus del 110% per la riqualificazione energetica e per la riqualificazione sismica a un sistema di imprese come il nostro, che è fatto di cooperative di abitazioni, costruzioni, progettazione, capacità anche di accompagnamento finanziario, che tutte insieme potranno essere utili per approntare velocemente quelle che saranno le disposizioni che ci aspettiamo dal decreto sostanzialmente dell'ecobonus del 110%. Il settore delle costruzioni è un settore molto in difficoltà. Questa norma può portare, e questo pacchetto di norme possono portare a muovere investimenti privati verso un settore che ha bisogno di essere rilanciato e che può muovere non solamente la parte appunto delle costruzioni, ma anche tutta la progettazione e la consulenza, e un ruolo assolutamente centrale delle strutture associative come possono essere quelle di Lega Coop. Il primo obiettivo è quello di portare innanzitutto alle multi-utility, alle grandi aziende che possono avere un ruolo importante per il credito d'imposta, ma anche come general contractor, una serie di interventi fatti sulle cooperative di abitazioni. È un vantaggio che il mondo privato non ha, quello di avere una rete fatta appunto di abitanti in strutture condominiali, dove gli interventi di qualificazione possono essere molto significativi sia dal lato energetico sia dal lato delle attività e dei ricavi che questo settore può generare.